Ciao, eccoci per un nuovo video della serie Cucito mai più senza. Io sono Martina del blog di Cucito la Dulzatina e in questo video ti mostrerò come ho applicato i bottoni automatici per jersey su questo body che ho realizzato per il piccolo o la piccola in arrivo. Ho realizzato questo body e questi pantaloncini coordinati con un tessuto jersey bielastico che mi è avanzato da una giacchina in felpa e jersey che ho realizzato per una challenge a cui ho partecipato su Instagram. Trovate poi i riferimenti di questa challenge e ovviamente come sempre tutti i link ai prodotti che utilizzo in questo video nel box descrizione sotto il video. Trovate invece come cucire questi pantaloncini con piedini per neonato nella mia prima diretta live su YouTube, anche qui trovate il link nel box descrizione sotto il video. Vedremo ora come adesivare la parte in cui sono applicati i bottoni automatici per rinforzarla e poi appunto come applicare questi bottoni specifici per jersey. Il primo passaggio è appunto quello di adesivare tutte le parti del body in cui saranno applicati i bottoni automatici. Questa parte della spalla si ripiega su se stessa e qui saranno applicati due bottoncini. Stessa cosa da questo lato, vado ad adesivare quindi queste due parti per rinforzare il tessuto ed evitare che il jersey una volta bucato con il bottone si smagli oppure si allarghi il buco. Utilizzo una teletta adesiva bielastica, qui ne ho tagliato un pezzettino. Bielastica significa che è elastica da entrambi i lati, ha un lato più elastico e lo posiziono nello stesso verso del lato più elastico del mio jersey. Posiziono inoltre la teletta in modo che il lato ruvido con la colla sia a contatto con il rovescio della stoffa dove si deve attaccare. Piego a metà la spalla e faccio una tacca che mi aiuta a capire fino a dove devo arrivare con la teletta adesiva per non vedersi dal rovescio. Siccome ho tagliato un pezzo di teletta adesiva leggermente più grande della mia spalla, posiziono sotto il mio tessuto un pezzo di carta velina di scarto per evitare che la colla della teletta si attacchi al piano da stiro e me lo rovini. Vado poi a pressare per circa 10-15 secondi, il tempo necessario per far attaccare bene la teletta al tessuto. Dopo che ho attaccato la teletta posso delicatamente staccare il foglio di carta e con le forbici riduco la teletta in eccesso. Come potete notare la teletta ha la stessa elasticità del tessuto e se la tiro non si stacca. Faccio la stessa identica cosa per l'altra spalla del davanti e per le due spalle del dietro. Ecco che ho adesivato e rinforzato entrambe le parti della spalla su cui saranno applicati i bottoni, su entrambe le spalle del dietro. Faccio la stessa identica cosa per le spalle sul davanti. Adesivo nel mio caso anche la parte inferiore di attaccatura del body, sia sul davanti sia sul dietro, con una piccola striscia di teletta adesiva. Adesivo poi anche i pezzi di nastro su cui saranno applicati i bottoni. Per farlo prendo le misure direttamente sul body tenendomi un po' più larga in modo da essere sicura di adesivare tutta la parte in cui i bottoni saranno effettivamente applicati. Mi segno l'area da adesivare con gli spilli sia per il davanti sia per il dietro. Vado poi ad adesivare le due aree con un rettangolo di teletta adesiva. Anche in questo caso viene mantenuta l'elasticità del tessuto. Una volta adesivati tutti i pezzi sono andata a cucire tutto il body. Pronto il body ho applicato i bottoni. Ho utilizzato questo box di bottoni per jersey da 8 mm che contiene 60 bottoncini totali in 6 colori diversi. Il box contiene anche le matrici per applicare i bottoni, eccole qui. Come sempre sul retro della confezione trovate le istruzioni per l'applicazione dei bottoni con i vari strumenti PRIM. Qui trovate le istruzioni per l'applicazione del bottone superiore, qui le istruzioni per l'applicazione del bottone inferiore. Io per questo body utilizzerò questi bottoni bianchi.
Queste sono le due parti che compongono il mio bottone superiore. Queste invece le due parti che compongono la parte inferiore del bottone. Applicherò i bottoni sulle spalle e sulla parte inferiore del body. Vediamo come. Per prima cosa prendo la pinza e applico le matrici da un lato e dall'altro. Vado poi a spillare insieme i due strati, spalla davanti e spalla dietro, allineando i sormonti e il collo. Li blocco con uno spillo. Con del filo per imbastire e con un ago vado a segnare la posizione dei bottoni. Io taglio sempre in diagonale il filo in modo che poi sia più semplice infilarlo all'interno della cruna dell'ago. Faccio un nodino alla fine e vado a segnarmi con il filo la posizione del primo bottone. Esco dall'altra parte, taglio il filo e faccio un altro nodino. Segno allo stesso modo anche la posizione del secondo bottone. Scelta la posizione marcata con il filo per imbastire, apro, tiro i fili che ho lasciato lunghi e taglio al centro. In questo modo la posizione del centro dei bottoni coincidenti sia sulla spalla dietro sia sulla spalla davanti. Questa è la parte superiore del bottone che vedrò dal dritto. Vado a incastrare questo pezzo su una delle due matrici con i denti del bottone verso l'esterno della matrice. Come potete notare, il bottone è bloccato all'interno della matrice e non si sposta. Posiziono anche la seconda parte del bottone superiore sull'altra matrice. Devo stare attenta a posizionare il bottone correttamente perché con questa parte è facile sbagliare. Questa parte andrà verso la matrice, quest'altra parte con questo anello bombato in rilievo sull'interno va verso l'esterno della pinza. Ho già quindi le due parti di bottone incastrato all'interno delle matrici. Vi mostro questo passaggio un po' più da vicino con un bottone colorato e non bianco in modo che si veda un po' meglio. Incastro il bottone colorato su una matrice, in questo modo. Incastro la parte metallica in quest'altro modo, con il cerchio bombato in rilievo visibile dall'esterno. Tiro poi un pochino il filo che segna la posizione del bottone e vado a posizionare la pinza in modo che la parte colorata del bottone, nel mio caso bianca, sia sul dritto della spalla del body, centrata rispetto al segno che ho fatto con il filo. Sul rovescio spingo il tessuto in modo che i dentini del bottone si inseriscano nei due strati di tessuto. Sto attenta a non stortarli e a non pungermi. Una volta fatti uscire i dentini tolgo il filo da sotto, altrimenti si incastrerà all'interno del bottone e sarà più difficile toglierlo. Poi vado semplicemente a chiudere la pinza e a pesarmi sulla parte finale del mio manico. Ecco la parte superiore del mio bottone applicato. Faccio lo stesso anche per la parte inferiore del bottone che andrà sulla spalla dietro. È composto sempre dalla parte colorata del bottone e da quest'altra parte metallica con il perno centrale che spunta. In questo caso la parte del bottone colorata andrà sul rovescio della spalla, mentre sul dritto andrà la parte metallica perché deve incastrarsi all'interno del bottone posizionato sulla spalla del davanti. Vado quindi a incastrare il pezzo colorato all'interno della matrice come fatto per il pezzo precedente. Della parte metallica in questo caso è molto più semplice capire il verso, il perno che sporge va incastrato all'interno del foro della matrice, quindi devo ruotare il pezzo e incastrarlo con il perno verso la matrice. Te lo mostro anche più da vicino. Il perno va incastrato nel foro centrale della matrice.
Procedo poi nella stessa maniera, quindi tiro un pochino il filo, appoggio la parte colorata, in questo caso sul rovescio della spalla, in maniera speculare rispetto al precedente, faccio uscire i dentini dai 2 strati di tessuto, tolgo il filo e chiudo la pinza. Faccio forza sulla parte finale del manico. Ecco applicata anche la seconda parte del bottone. Vado poi semplicemente a controllare che tutto funzioni. Ecco concluso il progetto con i bottoni applicati sulle spalle nella parte inferiore del body. Ecco quindi qui il lavoro concluso, i bottoni sia sulla spalla destra sia sulla spalla sinistra come previsto da cartamodello e anche nella parte inferiore. Sia il cartamodello del body sia il cartamodello del pantaloncino sono tratti dall'ultimo numero di Burda Baby, quello che è uscito mi sembra ottobre o novembre 2020. Per questo video è tutto, se vi è stato utile condividetelo, ricordatevi di iscrivervi al canale per non perdervi neanche un video e ci vediamo il mese prossimo per un nuovo appuntamento della serie Cucito mai più senza. Ciao!